Letizia Casta ha sposato il compagno Luis Garell. E' settimanale chi a dare la notizia, fornendo uno scatto in anteprima e svelando tutti i dettagli della romantica cerimonia. La coppia è stata paparazzata per la prima volta insieme nel 2015, quando sono stati sorpresi mentre passeggiavano mano nella mano. Da allora non si sono più lasciati. Letizia Casta ha voluto celebrare il matrimonio a contatto con la natura e nei luoghi che hanno dato in attaglia suo padre Dominique. Il fatidico sì, infatti, è stato pronunciato sulla spiaggia di Lumio, in Corsica, dove il padre dell'attrice ha trascorso la sua infanzia. In questo giorno speciale, la casta ha preferito sottrarsi alle luci dei riflettori. La cerimonia, infatti, è stata molto intima e al tempo stesso romantica. Hanno presenziato solo 40 invitati. L'attrice è arrivata al tramonto, a bordo di un gongone. Con lei oltre a Luis Garell c'erano anche i suoi tre figli. Satene, nata nel 2001 dalla relazione con il regista Stefano Sednaui e Orlando e Atenna nati rispettivamente nel 2006 e nel 2009 dalla relazione con Stefano Corsi. Il matrimonio è stato celebrato dal sindaco Etienne Subzoni. Gli invitati, poi, hanno pranzato accomodandosi a un lungo tavolo allestito sulla spiaggia e protetto da una tenda. Per l'attrice è il primo matrimonio. Luis Garell è stato legato per anni all'attrice Valeria Bruni Tedeschi, sorella di Carla Bruni, con la quale ha adottato una bimba senegalese di nome Serin. Chi se ne frega!